it's a pleasure to be here in Albano, playing this wonderful place where Liszt performed many years ago. Questo festival per noi è occasione di ravvivare il ricordo e il legame che abbiamo con questo grande compositore artista. Ormai da anni siamo felici di collaborare con il Festival Liszt di Albano.